ma non è di lì comunque eh? e te segui lui e quindi? lì mi sa che c'è il pozzo e l'andrea 1 si è perso vai Vito qui la fai il giro e scendi e fare il giro e scendere meno che tagli di lì la fai il giro e scendere la fai il giro e scendere te l'hai voluto fare eh? te l'hai voluto fare il rosso non si è divertito ma l'ha voluto fare lui eh? non si è divertito Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.